È stupendo che tu sia venuta, te ne sono molto grato. Ora, questo è un progetto collettivo e se tu volessi fare qualcosa, non occorre mica che sia Shakespeare, non importa. Questo spettacolo vuole essere molto innovativo del nostro modo di fare teatro. Grazie, io è così che lo vedo, l'essere o non essere. Ora l'inverno del nostro scontento si è fatto gloriosa estate a questo sole di York. Io sento che non l'hai ancora fatta proprio tua, sai, quindi ascolta, cerca non fare la voce, è un'idea sciocca, lo so, non fare la gobba e tutti quei gesti, ok? E allora vediamo che cosa succede. Quando vuoi, appena sei pronto. Ora l'inverno del nostro scontento si è fatto gloriosa estate a questo sole di York. Straordinaria trasformazione. L'ho proprio sentita. Grazie molte. Mi sento liberato adesso. Oh sì, liberarsi fa bene. Harry Wakefield è il nome, Cocco. Detto Harry da chi vuole farmi incazzare. È quello che tu preferisci. Senti, Cocco, non ci prendiamo in giro. Non ci credono alle cooperative. Io voglio fare il re, d'accordo? Avrei dovuto farlo anni fa, ma purtroppo le scelte sbagliate alla fine si pagano tutte. Certo, beh, quella del re è una parte complessa. Lascia stare le puttanate da regista. Di solo di sì. Sei fortunato ad avermi. Già dall'annuncio questa produzione si presenta con le stesse prospettive del Titanic. Non perdiamo tempo, Cocco, eh? Ci vediamo alla lettura. Ahimè, povero Yorick, lo conoscevo bene. È andata, ci trova divertenti. Amleto non è solo Amleto. Oh no. Amleto è me. Amleto è la Bosnia. Amleto è questo tavolo. Amleto è l'aria, Amleto è mia zia Mary, Amleto è tutto quello che hai mai pensato sul sesso, sulla geologia. Geologia? In senso molto lato, si capisce. Tiri di scherma? Io adoro la scherma, io vivo per la scherma. Di più, io oserei dire che la mia vita è una scherma. Allora, l'ho vinto il provino. Vabbè, dobbiamo ancora vedere parecchia gente, sai. Molta gente, non posso decidere finché non ho visto gli altri. Incredibile, eh? Un po' di mastice, un po' di fantasia. E uno diventa del tutto irriconoscibile. All'inizio della professione mi chiamavano Comfort Variant Gravy. Capito? Perché facevo una gran... Capito? Varietà. Ecco, certo sì, varietà di caratteri. Sì. Scommetto che l'arredamento di questo ufficio ha vinto l'Oscar del grigiore. Sarebbe ancora più tetro con le pareti dipinte di merda. Ma non ne vale la pena, così è da abbastanza da suicidio. Non sono venuta per fare Polonio, è la Laida Gertrude che mi attrae. Sono qui per fare la regina. Un momento. Di matrone naturali tu non ne hai vista neanche una. Sei a corto di soldi e hai di fronte a te la soluzione. Sono pulita, sono coscienziosa e vengo corredata di tette. Direi il vero, sono in difficoltà e inoltre... Sì, voglio una produzione libera e sperimentale. Le due cose che mi eccitano di più, Gioia. Muli, attenzione! Clippeti, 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 su e giù per la montagna! Per me i dialetti, gli accenti regionali non... Sì, non sono un problema, ecco. Anzi, sono di vitale importanza, veramente. Oh, certo. Non c'è una sola voce per Shakespeare, è un concetto ridicolo. Ho provato questo stamani, senti. Sì, certo. Ecco. Era l'inverno delle nostre schentette, se fate che le riassestete a quel sele di Yerk! Questo è il vantaggio di chi ha cominciato da bambino. Io faccio l'attore già da 7 secoli. Di certo hai un curriculum notevole. Però adesso ho voglia di crescere e devo fare un ruolo d'adulto. 15 anni di Peter Pan ti creano dei complessi. Ma la vista ce l'hai buona? Perfetta. È solo che non stai guardando me, guardi verso questo lato. Esatto. Quando incontro qualcuno lo faccio sempre. Li guardo di lato per vedere Laura. Laura? Laura. O qualche volta guardo anche lo spazio intorno alla persona. Può essere molto interessante, non credi? Hai le lenti a contatto? No, sono... mi danno fastidio. Porta gli occhiali, allora. Non ne ho bisogno. Posso fare il mio pezzo adesso? Non occorre che sia di Shakespeare, vero? No. Faccio la canzone Debbie Harry, allora. Once found love, and it was a guess. Soon found out, a heart of glass. Seem like the real thing, only too fine. What mistrust, love's gone behind.